Stai già registrare? Ah, devo più, ecco Ciao Furi Ciao a tutti ragazzi, sono Ruggerzia Benedetti No, no, ma dovremmo rifare tutto Perché? Perché non stavo guardando l'obiettivo Perché guardate? Ciao a tutti ragazzi, sono Ruggerzia Benedetti e sono con Lorenzo Sì, sono miller amico Allora ragazzi, se vi ricordate Questo è il video della showbizani Che nomi ti sotto? Oggi finalmente siamo rivisti dopo un anno Un anno, ragazzi Un anno che non ci vedevamo Immaginate come ci sentivamo Ci mancavamo a vicenda in una maniera assurda Cioè, abbiamo visto e mi è stato volumina Cioè, vabbè, ci siamo... Abbiamo corso, ci siamo abbracciati Niente, siamo arrivati, abbiamo giocato a uno Abbiamo mangiato le papette Eh, ragazzi, ci siamo abbesi quando... Si, merenda al McDonald Pranzi Crispy Mc Peckon No, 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 no Menù grande Caga, ragazzi No, no, no Che foo, che foo Amo, non più io più te No, non per me a mangiare la papette Ma che si fa? Tu devi distaccare Lo scherzo Ora voi vi chiederete Ma perché ne fai un'altra volta? Perché volevamo fare questa challenge Che ho fatto già con Flaviona Un taglio Un taglio raro E quindi non seguo da un pacco il gioco Proprio perché le regalate le frasi Io ho già preparato le frasi Lei non capirà niente Perché farò in modo... Io no Io no E me ne inventerò E non abbiamo le vizio stavolta Perché non ho potuto portare con l'aereo Perché non pensavo troppo Quindi no, è così Ma adesso su YouTube Si Ma se su YouTube Te stanno a vedere un diretto mondiale Ma io Chi inizia? Io E mi metti te Aspetta, vuoi cercare anche su? Tu Scaricare l'opalbum di Britney Spears Glory Primo in 60 Paesi Scaricatelo adesso Io ho regalato Allora Arrega poi se tu mi metti sotto i miei lori Ho preso un pupazzo E mi sono mangiata Le bottiglie E tocca Allora Ho preso un pupazzo Ho preso un formaggio Ho preso un pupazzo Ho preso un formaggio Pupazzo Un pupazzo Ok Giallo Sciallo Giallo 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 E mi sono mangiata Mi sono mangiata Mi sono mangiata L'imbostitura Perché era tinta di Giallo Un blu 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 Perché era tinto di viola Mi sono mangiata In bottiglie Non ho capito E mi sono mangiata Mi sono mangiata In bottiglie Una prostituta L'imbostitura L'imbostitura Perché? Era tinta Di pus Di pullman Polvora porpora quindi allora ma ricordati mi sono mangiata ho preso un pupazzo giallo che mi sono mangiata in bottitura che era porpora che era fatta di porpora che era tinta di porpora no vabbè ragazzi allora ragazzi io le frasi le ho scritte ciao sono mi senti ciao sono ciao sono Lucrezia Benedetti ce l'ho ciao sono Lucrezia Benedetti ciao sono Lucrezia Benedetti e amo talmente tanto il greco e potrei mettere e amo aspetta è iniziata la canzone e amo talmente tanto il greco l'ho l'ho e amo e amo talmente tanto il greco il greco che aspetta che sono stata Lucrezia sono stata sono stata sono stata sono stata rimandata l'altro giorno l'altro giorno l'altro giorno l'altro giorno l'altro giorno l'altro giorno ho comprato ho comprato una cover e una cover una cover una cover aveva aveva amore aveva aveva a digit aveva Aveva. Aveva? I palloncini. I palloncini. Le? I palloncini. Palloncini? Bucati. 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 Ma che è? Bucati. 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 L'altro giorno ho comprato una cover che aveva i palloncini. Insomma c'ha senso. Non c'ha senso secondo me. Vai. Mi piace. Mi piace. Le trecce. Le trecce. Farmi le trecce. Farmi le gambe. Farmi le trecce. Farmi le trecce. Alla raperonzolo. Alla apostrofo. Alla raperonzolo. Alla raperonzolo. Genigoro. Raperonzolo. Alla capello. Raperonzolo. Alla raperonzolo. Ai peri della shell. Mi piace la shell. Mi piace farmi le trecce. Mi piace farmi la trecce. Alla raperonzolo. Ai peri della shell. Ai peri della shell. E farmi di coca. La droga. E farmi di coca. Farmi le droghe. Farmi di coca. Mi piace farmi le trecce. Alla raperonzolo. Ai peri della shell. Farmi di coca. Ho digerito. Ho digerito. Ho digerito. Il pollo al pesto. Il pollo all'abisso. Il pollo al pesto. Al pizzo. Al pesto. All'abisso. Al pesto. Al pesto. Al pesto. Al pesto. Al pesto. Pesto. Mangiando. Bruciando. Mangiando. Facendo. Mangiando. Bruciando. Mangiando. Mangiando. Che bab La babba Che bab Che bab Che bab Che La papa Che bab Bab Che bab Che bab Che bab Che bab Allo rosmarino Allo rosmarino Alla macedonia Sì, è proprio quello All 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 Condimento All rosmarino Condimento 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 Rosmarino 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 Sì Che bella Sì, ma non taga Sono Una ragazza semplice Sono Una ragazza semplice Una ragazza semplice Amo giocare con le bambole Palla Amo Amo Giocare Ballare Giocare Giocare Con Con Le La Le La Le Le Bambole Bambole E E Scoppiarmi Doppiare Scoppiarmi Scoppiarmi Gioppiarmi Scoppiarmi Scoppiarmi I punti neri I brufoli I punti I buchi I punti neri Busti Punti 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 Neri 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 Sono Single Un sito Sono Single Sono Single Scrivetemi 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 In tanti Sempre In tanti In tanti Allora Il menù di stasera A pancena è Pasta con panna pancente radicchio Bistecchi arrosto Insalata No non è verde Insalata Verde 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 Ma che schifo Insalata verde Verde Insalata verde Scrivete sui commenti È verde Se è verde o verde Mettete l'accento Se è così Verde Se è così Verde Vediamo che vinse Verde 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 Mi piace il verde Mi piace il verde Ma che schifo è il verde No non sono d'accordo Se vi è piaciuto il video Lasciate un like L'ho sapere potuto fare Iscrivetevi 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 al canale Qua ci sono i suoi social Periscope, Instagram Anche i miei Ci vediamo nel prossimo video Che tanto sarà sicuramente con lui Per forza Allora visto che qua ne approfittiamo Facciamo un paio di video Ci saranno altre challenge Maglio Ci saranno altre challenge Per faremo No zitta Vabbè Vabbè Non vi diciamo nulla Penso comunque sarà il primo video che vedete Oh Comunque dovete mettere proprio tanti tanti No basta E mi piace Veloce Veloce Riga dopo sta sudata Sta Per il picchio sudata Per il prossimo video Belli Ciao Ciao Ciao